La Chiesa Caravaggio è un pittore censo Quattro anni fa si è macchiato di un grave delitto Uccise un uomo Che ti preme di tanti Cristi in croce? Che vorrei fessarveli qui Amava dipingere il vero Meretrici? Briganti? Il dolore dell'umanità Non posso, non aspetto Non so io che lo aspettavo Miserabile Sarò anche una povera puttana Ma sono diventata la madre di Dio Tu e voi tutti dell'Accademia intera Non avete occhi per vedere qualche ritratto? Ma io non vi sfido Non vi vedo Solo un uomo tormentato come Michele Poteva creare questo capolavoro Caravaggio è un pittore meraviglioso E la sua vita che è sporca La verità è solo quella riportata nelle sacre scritture Ne siete consapevoli! Cosa volete? La rinuncia alla vostra arte La mia vita è la pittura Se me la togliete mi togliete la vita La mia vita è la pittura Che la rega è la pittura Che la rega è il suo